Grande mezzo, grande, ma serio, frate tuoi, chi stai lo mostro sto mezzo? Vieni, guardi a se, non è che guardi a se, perché ci fanno le cinghiello alla coppia del nardì e sella. Andiamo pure, mamma, e lo mostro sto mezzo, frate tuoi, ma serio, frate tuoi, ma serio. Ragazzi, non ci racconta la favola, non c'è doma, e lo mostro, lo personaggio, ha da muri, mamma, la favola. Si, c'era una volta, bello e buono. Dicino, mancano guardi, andiamo a lavorare. Dicino, mancano quattro, bello e buono. Eho, eho, andiamo a lavorare. Dicino, mancano quattro, una matanata. Eho, eho, andiamo a lavorare. Saputai lo principale sulla coppa madre. Eho, ma che fai? Sardarmi o sardarmi? Dicino, mancano quattro, una matanata. Finso, no, sto andando pure con te. Un papà attaccato stamattina. E dice, bello e buono visolo. E vedi, ci faccio così. Tasi. Sono tanto, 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 tanto. E tanto, tanto tanto, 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 tanto tanto. Tasi. Bon, tanto, tanto. E ho fatto la strega, un sacco, un sacco di miei brame. Che è la più bella del tuo nome? E ho fatto un sacco. Oh, strano. Il testo bacio che sta tu e che lavorava di uno bianca lì Ma dove ci stanno raccontando? Anni fa, lo stamattina, strego Anni c'è miseria, va Strega, strega Tronco manco il buffo, significa ricore Strega, ricore, strega Bebe buono, bello che va alla casa e dice Oh mamma, a casa hanno fatto una festa, cosa? Che mamma fa, mi fai venire, oh mamma Principazzù Dicevo saluto, Principazzù Oh mamma, Robi, tu sei un caffone E tu, Principazzù, la tua mamma mi piace Oh mamma, tu sei un caffone Principazzù, ma perché sono un caffone? Oh mamma, tu la pina è portato il zucchero, però Questa macchina, bella e buona Un principazzù, la festa Ebbè, dire, vi raccettere, trova, sta un po' affamandone Un principazzù, di manette Però, un nega, di manette Ancettorale, se niente Un nega, capito, è stato di un ballà Ok, oh Ciao, buona serata, ragazzo Ciao